Piove, ombrelli aperti, lacrimanti, lacrimanti, folla nera, tra la ra, la ra, la la, tra la ra, la la, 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 dietro la vara, forse unico dolore, tra la ra, la ra, la, la, treno che arriva, mini fischio! Il pigro, alla mattina, appiccicato a letto, studia e pensa, e pensa e studia, e ristudia e ripensa, e sempre nel letto, e strani pensa, e studia, e pensa, e pensa, e studia, e studia, e pen, e pen, e pen, e sto, e sto, e sto, e stupido diventa. A persi l'uscio chiuso da anni, fece un inchino avendo premura di cedere il passo all'aria stupenda di frescura. Le rondini, in deliziose cappe di raso nero, dattilografavano il risveglio dettato dall'aurora. Azzurro, bellezza, rugiada, ossigeno, passerì, sussurro. Ma che, ma che, risveglio, balzo, abiti, cabinetto, bluzioni, caffè. Zanzarambiore, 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 zanzarambiore.